Sapevi, sapevi sorridere con 20 anni portati così, come si porta un maglione sformato su un paio di jeans. Come si sente la voglia di vivere che scoppia un giorno e non spieghi il perché, un pensiero colato, un amore che nato non sa che cos'è. Giorni lunghi fra ieri o domani, giorni strani, giorni a chiedersi tutto cos'era, vedersi ogni sera passare su a prenderti con quel mio buffo montone orientale, ogni sera la passo di asba a salire le scale e sentire i tuoi passi che arrivano, il ticchettare del tuo buon umore quando aprivi la porta, il sorriso ogni volta mi entrava nel cuore. Poi giù a giorno non ci si ritrova nostra alcova, era tanto poter parlarci, giocare a guardarci, agli amici che ridono e suonano attorno al tavolo pieno di vino, religione del tirare tardi e aspettare mattino. E una notte lasciassi portarti via solo la nebbia, noi due in sentinella, la città addormentata non era mai stata così tanto bella. Era facile vivere allora ogni ora, chitarre lampe e storie fugaci di amori rapaci, e ogni notte inventarsi una fantasia tra i figli dell'epoca nuova. Ogni notte sembravi chiamare la vita una prova, ma stupiti e felici scoprimmo che era nato qualcosa più in fondo. Ci sembrava d'avere trovato la chiave segreta del mondo. Non fu facile volersi bene, restare assieme, o pensare ad avere un domani, stare lontani. Tutti e due immaginarsi con chi sarà, in ogni cosa, ma pensiero costante. Un ricordo lucente e durissimo come il diamante. Ogni passo lasciare portarci via da un'emozione non piena, non colta, e vedere come rinascere ancora una volta. Ogni storia ha la stessa illusione, sua conclusione. Il peccato fu credo speciale, una storia normale. Ora il tempo ci usura e ci stritola in ogni giorno che passa correndo. Sembra quasi che ironico scruti e ci guardi ridendo. E davvero non siamo più quegli eroi pronti assieme a affrontare ogni impresa. Sei come una, due foglie aggrappate su un ramo in attesa. Vorrei non pensarci e perdonami, sì che ho portato via un poco d'estate con qualcosa di fragile come le storie passate. Forse un tempo poteva commuoverti, ma era inutile, credo, perché ogni volta che piange e che ridi, non piange, non ridi con me.